A presto, a presto, a presto quello di me, che tanto, tanto, tanto volete, così da mandare all'aria, all'aria, tutti i tuoi piani, mamma, tu che vedi una sigarina la bevi, silenziosa, silenziosa, guarda, invece, con quanto, con cielo, riesco a crescere in direzione del cielo, guardami, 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 sono bella e bellicosa, sono bellicosa, come un fiore, e mi batte il cuore in faccia, mi batte il cuore in faccia, prepotente, mi batte forte, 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 il cuore dentro, tu che volevi una me, che di me non aveva niente, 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 guardami, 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 in un boccone me la sono mangiata, in un boccone me la farò mangiata, mangiata! Grazie! Grazie! Grazie!